La prima persona che la fa sentire il suo lavoro è Nevio Spadoni, la sua Sampiri in Wincol del 49, la dal poesia o dal raccolti tipo Calparoli Fati o Isgrafei, Stan ha ricevuto un premio di Campidoglio sopra un premio letterario che si chiama Salva la tua lingua locale, hai fatto subito la prima domanda, a chi si te fio te Nevio? Grazie. Allora, me ha so il fiolt Pisai, non è un gran bel nome, mi diceva che c'è il mio nonna e il mio bà, chi stoseva sapereva che c'è, che c'era il paese dove sono andato, mi diceva che c'è lui, Pisai, vieni qua, Pisai, cioè me aveva poco gusto perché non era un nome proprio con piacere di mondi, Io non ho mai capito perché il mio nonna, figlio di mezz'adri, c'è un contadino, e faceva tre sborghi e dè pure, il c'aveva Pisai, io non ho mai capito perché non ho mai saputo, ecco. Comunque dopo sono state Ravenna, le trentenche stagano Ravenna, Ravenna, mi pare che c'è un po' e fia sottenia, un po' la posta sottenia, e in questa situazione avevo, viene pareggio, docera, non so se us degono ancora quai da voi èter, e si è parte che chi è scopo un po' in po' ad Forzana, ma mi avevo detto con il mio dialetto, ho messo un po' a qualche cosa, a qualche cosa dice, e avevo inserci un po' a calparol, calparol fatte in ca' come al scarimpa vira, che aiuseva una volta e che algeva alcun tv mondo, algeva il mondo, perché allora un piruleva ancora con la televisione. Bene, adesso vi proponete un quale, dopo questo discorso, vi leggo qualche che ho scritto in dialetto, vincendo ai principi del mondo, la creazione del mondo, e fate la creazione. Tanti più di me avevano lezioni al sole, la creazione del Signore, crea, secondo quello che ha scritto la leggenda della Bibbia, e crea l'uomo, dopo di creare la terra, fate la terra, l'uomo, e scena, e poi la donna, e poi le persone che ha chiamato, la famosa mela di Pekia, che ha fatto lì al bar di me, che in due mani, ma chi ha mani, si dimentica la volta, e da quella volta il successo è patatrac. una gran baracca. L'entrata da un mio libro, che è Fiat Lux, la parola è latina, si è fatta la luce, e è fatta la creazione. Naturalmente, salendo un po' qualche scritto in la Bibbia, io cerco però di lavorare con la mia fantasia. la creazione di Cianaz, dopo tutte le banhe di Dio, mi aveva inclamato, che in ciò l'aveva ancora a lavorare la terra, l'erba l'amcarceva, e di fiore, un'inera neanche la crea, ma l'aveva già messa in tecò, in questo. E ho capito, ti ha detto che l'ha fatto, in quel di sì, un maschio di una femmina, ma come aveva fatto, a fare scelto? Ah, come che l'aveva fatto, a n'icarderì, con un po' in porbia e mortesce, io ci ho pienti in a gel, con tutta la forza che liva, e dopo un po', spargèval, e stagia sotto bota con un scelto. L'era un villaggio d'un stadirò, che bezeva più ad un quintile mese sicuro, con un degrampele d'os, cinquanta-sia di pì, un'era grasse, ma l'era scura di tela, a l'ega, cui rideva neche cù. Dio. E adesso, in dove metti stessi giùmbrò, bignarà che trova un scelto adat, e a forza strudì ed l'imiesce, e piantea, l'esirò un scelto rapid fiore e frotta, in dove che n'esce sol, e in mitte esce, che l'era di fuore. Qui era neanche di fiova là in clatera, per vittà quella frotta, e tutta gli erbi, che in due e quattro, ha l'era di difura. A proposi, qui era da inderbèesce, questo è un discreto, ma ho messo con un vetto, che fosse l'erba sidreale, quella per la tegna, la Luisa, e la taz barbaas, l'erba per i due cipulani, e quella per i buoni, per la scelta della spagnola, e ne so, se fosse l'erba sua, e non ciò da panoccia. e fatto sta, che desce soltato in quel, che l'erba, che l'erba, a fi di del bar e frotta, fa trancaut, e mua ni a quel cut pìa, ma tantabxana clè al baralà de meas, e non mani sufròt, perché che non sarebbe bene, e questo è lì, ma che non sarebbe male, che ti fa morire. E poi, ho scenduto, e con il goslio di oggi, mi ha imitato a casa. Non vuoi che stai da parte, ma io pensi a un ingangare che ti fa compagni. A voi che ci ha contato dei miei lavori. E in quattro e quattro oltre, ho deciso, una due già dormi e prendo l'unione, e ho capito a costa, e poi, ho scelto fuori, non so proprio quel che dà fuori. E spalata, spalata, porca puttana, ed ha fuori una donna, vediamo se gli aveva fatta, ed è fuori proprio una donna. D'è, a dè non staggeva più in tlapella, e più rileva so e so come pareva male. Io ero in una termarula, ma una termarula che un po' più buttnella, ed all'imusio uspisce ad os. Che c'ha fatto? Tutta pesa d'os per una donna? Ci proprio non dici, c'ha proprio per una man, insieme a noi, e hanno disposto in ciò per esardare. D'è, con l'era, pravi, che stanno roba, scopo che l'avde che l'ammurceva, pieni, pieni, io gli aggiungo in una man, e tutti ingassi e adesso. Bella, è alla chierma precisa la mia, ma fatta a te. Ehi, siamo le più sennine un bel po'. E una tuccaiva, una nageiva, una palpuneiva, e ne es, la bocca, il tett, e poi sempre un proprio zoo. I cotto però intorneva. Ciao, se si fa, e da? L'altra mesca al combina, ma non ci mica precisamente come che mi credeva. E oggi mi fa se però una ragione, ormai il lavoro l'era stefazzo da andè a dire, da ci sbagliare. E allora, stebagano, come roia da ci amè al l'Adex, oi amniva da nì, da dissen nom, fiorina, gemma, buina, belinda, purpurella, disma, ma, a forza, a dire, a la chandona to. Sti dù era tot nùt, e insvargugneva briso, l'era nùt nèt, e si rendeva presardà na lìga. Lì, la salteva come una cavretta, e smidadria il parpaio, e l'os divertiva a fare vers di us e le, a tirare la coda ai gatti. e n'acca lì, n'acca lì, lei aveva chavuto e fatta la mela, e siamo alla caduta. Mò cuoioni, fra tot al best sambietti, uire e sarpintas, clire più smalissia, a tot quanti animali, usav gine alla donna, e poi, a patacchiava ella, che mi poti manienya con una mela, che la braguessa della donna la rispondè. Se vuol dir, che mi poti manienya con una mela, us ha detto che non ho poti manienya a tutto quel cospea, del perdi, comard, di ci sarnel, del proni, necdifix, del busavec. Mò xerà che mi ne ha noto che è cli al baralà di neas, che se'n tocà, lei è finida. Allora, che malende sarpintas, sui des, va là, quaione, ammare a te, che ti davanti, ma l'è una bala, che se t'menta t'mur, e a dirò più tante, s'amursa rinclamela, a guintari come patrou, che vede, che conosce n'è quel. Alla donna, us sapevano che era un sisma d'os, pianì, pianì, la soviginè all'elber, la scritta di l'occia, ad un, e poi pirulendo intorno, da un rum, a spinduclò, la stacchina mele, con un mors, la sin maniena mezza, e cliata mezza, l'adazè su un, e che qua è un as, con avde valore, sentì l'amor, di queste frutze, che starrucchè, ve sole, con un mors, e fnec le tramitea, us voltei verso la moia, o la guardi fessa, con Dio ci inspri, porca putona, mo fata de te, mo chino da nèda, e capè sobi, perché l'aveva che burratè altra al gamp, movei d'un put, pa xarcle quest, veni a que impera trovi el, e cura esvillta tus del foit fig, per vicio del vergogno, e fatto sta che, i sintesi masi a tra l'erba, e l'era il signor, che camineva di es, in put, a pint la basbola de Dio, questi due marini, s'avevano più quali fess, curand come due esi, e andeghi a sconti, di una macchia a spà, qua è ogni, mo il signor, con la salonga, dè, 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 indossi, perché ti n'esconti, da fura, in tigni modo, la fartela è fatta, ad un, uscate un gran scagass, e cominciò a scucumea, lì, la sera s'apre paria da quel da dì, e io senti, che cammini in t'erba, a me sogni a scosso, della paura, ciò, a sottotnut, ma il signor, che l'edgata vece, la risponde, come fei, tu s'avecci inut, chi te l'ha mai detto, scumete, che te mania, quel che t'andu viva, ed, dìm, rossi in fughì, lì, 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 che la brotta svidì, lì, la mia casa, quella te metà per compagnì, saputo, che sei per me, ma io mani, la mia sclamare la sia, e il signor, guarda, fesce la donna, e te, che sei da dì, a dì la vera, sembra che la fosse una sberra, e che lì avessi più a cuore, ad sumare, lì, a rispondere, con un fil di voce, le stecche brotte sarpate, come ha fudi, tutti in bischia, signor, usare volte, verso sarpate, vigliat, d'un animale, stresso per terra, imbaccato, e meglia, la parbia, in tutto il capo, fratella donna, non i sara più pia, fratella su razza, la darà furo, poi un'altra donna, che la spatagnarà la testa, e te ne arriverei, a morsi in tigaretta, e poi, us volte, dar nuov, verso la donna, che fate la sveta, o te avnirato, ti assidati del monte, te avrei di burdel, con dal grandoi, e te andrei in zir, con il tuo uomo, per un bel pezzo, per un bel pezzo, te avrei, e sara l'oporto, i brago, e poi, e poi, e poi, tu che, l'ultuncichetto, muoci proprio, un quel, tacce la sefargia, da claquitare, e te morsi in tlamela, che la voleva, «Pistarei una terra maledetta e mangiarei dopo con il sudore per tutti i decchi del capo. Partei dalla fura di spagna e di goppia, di radici e dell'erba di cui si abbiava, insana che tornarei in terra e in doccia di nu, attraffati con la porbia e in porbia, tardoserei. E con questo, sarei libero. Ui che avete addosso, caldofo e fico la veda, ui maneda che bevete con la pelle che avrete a bere, e poi fuori del paradis, esgraciei, proprio esgraciei. Dadeas, abnadari, coraclè. Osta villaca, este è una roba grossa, ma con più che i pensi, ma che sti do, sai pastruggi. Ma non calò il bordello, ci ha pensato tutto per una mella.